Chissà però che rapporto ha con la moda lui, Oscar Biglia! Applauso per me, un po' di cabaret, un po' di comicità, questo spettacolo che sta un po' così sul filo dell'emozione mi ha veramente colpito vedere Alessio così emozionato, quindi due risate ci stanno pure bene io sono un cabarettista maschio, maschio, perché ridete? Sono maschio, sexy, ah peggio, bene sono un banalissimo eterosessuale, voi sapete, questi signori sanno chi è l'eterosessuale, no? Lei lo sa, no? Si è grattata la fatta L'eterosessuale è colui che ama il sesso opposto al proprio, no? Io sono maschio e quindi mi piacciono le donne, se sei donna mi piacciono i maschio ma non ce ne importa niente essendo io maschio, un po' emozionato, vorrei un applauso solo donne, tutto per me, un applauso solo le donne ora solo quelle caccia annunite, quelle caccia annunite, vai! Vedo qualche fanatica qua, qualche bugiarda L'applauso degli uomini, i maschi, dai, tutti i maschi quelli che hanno fatto la visita alla prostata, capo, dai Sembrate entusiasta Comunque va bene, Oscar Biglia, non è il mio vero nome Biglia, è un nome d'arte, molti mi chiedono come mai ho scelto Biglia Se vede Fa la testa, ha pelato Sai quante te ne dicono a Roma di battutaccia sul fatto di essere pelato? Eh, ma sai le battute? Oh, c'hai i capelli in fuorigioco C'hai i capelli sotto traccia Abbiglia, o sai che ci fanno dubbi d'occhi sulla caposcia tua? Io non saprei il culo così preggio Che vitaccia a Roma, ragazzi, sai quante te ne dicono? Te non sei pelato, sei diversamente pettinato Una bellissima che mi hanno detto Abbiglia, c'hai i capelli a giro giro tondo Io che vuol dire? Tutti giù per terra Sono cose cattive Sono cose cattive Un'altra volta sono andato al cinema con un amico mio, pelato come me Ragazzi, è stata tragica Stavamo carucci perché il pelato, come vi dico Non disturba, non sporca E' una personcina per bene il pelato Stavamo lì a guardare il film, carucci, uno a fianco all'altro A un certo punto uno mi borsa dietro, dice, oh, dove c'è? Dice, vi potete separare, per favore Dico, perché? Dice, vi sito qua dietro, sembrano due chiappe, sembrano firma pormo Perché non te ne ho a casa tua? Ma pure i ragazzini, dice, oh, com'è te sei fatta la frangetta così? La frangetta! Ma fattene, ragazzino, lasciate con me, guarda Delle cose, poi veramente Io sono sposato l'altro giorno, mia moglie mi fa tesoro Dico, dimmi amore Cioè, mi fai una cortesia? Dico, figlia mia Già t'ho sposata, dico, mi sembra abbastanza Quanto sei cretino? Mi fai al supermercato? Dico, certo, amore Cioè, mi fai a comprare un barattolo dei pelati? Ma riammazzata proprio i pelati Mi parcheggio davanti al supermercato, mi curo a pressa il vigile Cioè, lei, giovanotto? Tolga immediatamente la vettura, forza Dico, perché? Parcheggio tutti, è un parcheggio perché io, no? È un parcheggio a pettine, lei con sta capoccia andasse presente Entro dentro al supermercato, c'era uno a lavorare Dico, scusi, mi sentino stanno i pelati Cioè, che è dove fanno la rimpatriata? Che è vita, questo? Vabbè, vado avanti ancora un po', no? Sì? Vado? Sì, vado Allora, cambio argomento Ho inventato un gioco io col pubblico Dirò una barzellettina di passaggio Io dirò, barzellettina di passaggio Voi tutti insieme mi fate rumore tipo una moto che passa Seguite il movimento Adesso una barzellettina di passaggio Se droga, no? Ci vuoi prove, eh? Se droga Riproviamo un po', barzellettina di passaggio Seguite il movimento Barzellettina di passaggio Barzellettina di passaggio Chi la sa, se fa affari suoi È una che mi hanno raccontato di recente Se sa, barzelletta, se la sa, già è vecchia Se non la sa, per me è nuova Mi piace troppo, va, dico Chi la sa, se fa affari suoi Allora c'è un party, un mega party Sono tutti vampiri Tutti i vampiri stanno a fare una festa A un certo punto tre vampiri Se stavano annoiati Dice, sai che c'è? Dice, noi stiamo annoiati Se andiamo a fangirlo Vediamo se rimediamo un po' di sangue Questo gli fa C'è vant'annare Che fuori c'è un mortoglio C'è vant'annare C'è vant'annare E volano via, no? Dopo una mezz'ora torna il primo Gli diventa un uomo Ha la bocca sporca di sangue Quella l'arcia Ma allora ha rimediato il sangue Dice, eh certo C'è mandare a rimediare Dice, lo vedi quel campanile? C'è, dietro al campanile C'è stava un campo di calcetto Stavano a fare una partita Mi sono buttato un mezzo Mi sono assucchiato tutto il sangue C'è rimorato, non vedi questo? Mentre parlavano Arriva al secondo La bocca ancora più sporca C'è pure di più Ho mandato a rimediare tutto questo sangue Dice, lo vedi quel campanile? C'è, ma dietro c'era il calcetto C'era il campetto Più avanti c'era un cinema Mi sono affidato al cinema Mi sono assucchiato tutti quanti E ecco che cosa Mentre sta a parlare Arriva al terzo Coperto di sangue Questo c'è, non vedi questo? Più di tutti Ma andate a rimedi tutto questo sangue Dice, lo vedi quel campanile? Dice, sì Eh, io non ho visto Li morti Ciao